Stanno andando Maria, stanno andando, vieni Vieni qua, vieni, ci asco la vigna, ci vuole la vigna Vieni qua, dammi, dammi, dammi Ehi, bravo barbara vieni qua, fiacca poverino vieni qua combatti, combatti Giorgia combatti e non sapremo vieni, vieni vieni, dammi vieni qua vieni qua è finita? no vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua